Nessuna testa verrà tagliata. Forza è una bella impiccaggione. Avete ragione, sparca di meno. No. Olio bollente. No. Fordace ardette. Niente di tutto questo. I topi sono liberi da andare. Signore, forse non mi sentite bene. Sono dei traditori. Specialmente quel forfante di Topiglio. Almeno lui, la verità è la punizione. Silenzio, profusio. Questo è il mio volere. Topomonte. Nello specchio ho visto il mio viso. Era il viso dell'ingiustizia, della sopraffazione, della violenza. E costanza. Ho capito che non potevo avere con la forza quello che deve essere dato in virtù d'amore. Forza lì è un sovrano giusto. E tu, Baffosmina, ascoltami bene. I miei... I miei piedi! Chi ha avuto l'ardire di interrompermi? Oh no, la tampa sfidata. Oh no, la scocciatrice. Povera me, a forza di colare dietro a quest'uomo. Ho due piedi piatti come un giaccostalto. Scusi tanto, signorina. Non me lo riesci a fare. Signorina? Eh, signora. Come usate? Signora. Signora. Ma no. Insolente. Io stavo cercando in realtà... Topomonte. Wow. Che bel micione. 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 Come usate? Dai, non fare il timido come ti chiami, dolcezza. Io. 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 Sono il grande roccio. E sono un serano. Terribile. Oh, terribile. Ma che dici, valgantone mio? Secondo me, poi solo ho bisogno di un po' di caccole. Ti faccio le caccole. Sì. Sì, mi piacciono le caccole. Scommetto che questi cacchi boniti hanno fatto arrabbiare, è vero? Sì, sì. Tanto. Ecco, ma adesso è arrivato Mariù la Talpona che si stava tutto. Mariù la Talpona. Mariù la Talpona. Sì, sì, sì. Sì, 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 sì. Ma che bello il nome. Siete molto carina, madame. Ma grazie, bellicione mio. Gente, mi è venuta un'altra bellissima. Che ne dici se adesso noi due ce ne andiamo insieme a farci una bella scorpacciata di lombricchi in salsa di muffa? Don Bicchi in salsa di muffa. Don Bicchi in salsa di muffa? Sì, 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 sì. Li avevo portati per un topo. Mi pare quello là, sì. E' vero di sniffola mia che li corrono dietro. Ma adesso ho cambiato idea. Prendi il rai che è qui di tenza. Come vuoi? Vedi la Talpona mia. Quel micio ne so fatti col colar. Di lombrici a buffi insieme a bontà. Stasino, il signore sarà lasciato così. Non ho mai visto per talta più bella di ballo di ballo di ballo di ballo. MISRI MISRI No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, no, no. No, no. No, no, no. No, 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 no.